Ti prometto che ti renderò felice. Amanda, mi vuoi sposare? Sì, la voglia. Vuoi tu, Poldo? Leopoldo. Vuoi che ti chiami maestro? Ci sta. Questa è una prova. Sabato facciamo la bella. Ciao. Come ha fatto a dimenticarsene? E si sarà mangiata anche l'agenda. Luisa! Mamma, che palle questo! Tu ti sei dimenticato del nostro matrimonio. Non mi dire di no. Hai disdetto quello del ministro tre settimane fa. Ciao, Leo. Sei diventato cattivo. Tu mi devi dire se sto matrimonio si fa o non si fa. C'è questo. Se tu esaudisci tutte le promesse che hai disegnato su questo quaderno quando eri bambino, Amanda torna e te la sposa. Leo, ho capito cosa devi fare. Cosa devo fare? Deve morire. Nooo! Qui tu hai promesso ad Amanda che avresti sconfitto tutti i cattivi del mondo. Giorgio Ricomi? Sì. Ti ricordi di me? Ti perdono. Non hai più il tocco di una volta. Allora qui hai promesso di rendere felici dei bambini tristi. Siamo divertiti! Sì, tanto. Rito perché ti amo. Ti amo perché rito. La riprendi? Ancora che la riprendi. Non la devi riprendere. La devi prendere. Capito. Aschcapati. Meglio soli che nuvole. Perché ridi? Rito perché ti amo. Rito perché ti amo. Ti amo perché rito. Questo film aderisce alla promozione Cinema Revolution del Ministero della Cultura.